Radici Il vecchio albero, sradicato dal vento impetuoso, attende che l'alba stracci il velo cupo della notte, confidando nella pietosa rugiada o nella fredda carezza della pioggia perché lo riporti in vita, allontanando l'appaventata scure. Così, io allungo le stanche membra nel tentativo di allontanare le angosce ed il panico che d'improvviso mi assalgono, sperando di incontrare il tuo braccio dolce e protettivo. Tra il passato ed il futuro c'è un frammento di tempo, breve come un fremito di ciglia se cosparso di felicità, lungo e tremendo se avvolto di insana follia. Affondo le mani trepide nei tuoi capelli arruffati, come radici. Apri gli occhi e mi guardi. Con un sorriso mi restituisci la giusta dimensione.